I critici sono d'accordo, non basterebbe affogarli tutti. Siamo fottuti. Alla grande direi. Non basterebbe neanche dar l'impasto ai lupi. Sono un figo. Epico come tua sorella. Cinque stelline su sto cazzo. Romantico ed intenso come una caciotta. Bella, devo fare la cacca. Fuori dalle palle! Bella, le banale si mangiano, hai capito? Se l'avessi saputo prima... Torna a giocare con le balle. Non devi preoccuparti per questo. Ciao, io sono Edward. E io sono Jacob. Oh, ma chi...